mediazione trasformativa, associativa e umanistica è quella che insomma si sono dati diversi passi, si sono fatti molti passi avanti, nel senso che le persone non sempre vengono al servizio di mediazione con un libero arbitrio assoluto, nel senso esistono diversi fattori che condizionano il fatto che queste persone vengano al servizio di mediazione e che non si aspetti poi una soluzione puntuale del problema. Ahora sí, en respuesta al comentario de Jacqueline, sí quisiera yo precisar que en efecto, América Latina como el mundo en la actualidad está atrapada en la vorágine de la violencia. La violencia se manifiesta tanto en conflictos internacionales como en los que se suscitan en la familia. Y no encontramos soluciones viables que el Estado a través de políticas públicas pueda decir estamos siendo eficaces, estamos teniendo logros para reducir significativamente la violencia. Es ahí donde la mediación, sin ser una, pudiéramos llamar, alternativa única o considerarla como la única pócima para resolver los conflictos, es de enorme valía. El hecho de que nosotros miremos la mediación como una metodología que sí nos puede permitir transitar de una violencia, de una cultura de la violencia a una cultura de la paz, es de suma importancia. Y en ese sentido, nosotros tenemos que necesariamente pensar más allá que en lo que se nos presenta como la punta del iceberg cuando llegan las partes en conflicto al proceso de mediación. Y tenemos que hacer esa tarea de comprender cuáles son los factores que realmente generaron ese conflicto. Y muchas veces esos factores no solo tienen que ver con la relación puntual, sino que tienen que ver con la cultura en la que se está inmerso. Una cultura que nos aliena, una cultura que exacerba el individualismo, una cultura que no abona y tampoco favorece las buenas relaciones entre las personas, que luego entonces es caldo de cultivo del conflicto. No de cualquier tipo de conflictos, porque hay conflictos que gracias a ellos la humanidad crece y se transforma, sino aquellos conflictos que destruyen, que de alguna manera marchitan el corazón, marchitan el alma de las personas, pero también de los pueblos. Adesso per rispondere alla domanda di Jacqueline, direi che l'America Latina, ma pensa tutto il mondo in questo momento, si trova intrappolato nella voragine di violenza. È una violenza che si manifesta a tutti i livelli e in questo momento lo Stato non è in grado di dire, applicando questa politica pubblica, sto effettivamente in modo efficace diminuendo gli indici di violenza. Quindi credo che questo sia il momento in cui la mediazione arriva, si inserisce ed è l'unica alternativa realmente fattibile per la risoluzione dei conflitti. È una metodologia che può far passare dalla cultura della violenza alla cultura della pace. Credo che questo sia fondamentale da ricordare e quindi credo anche che non dobbiamo limitarci alla punta dell'iceberg, quindi al momento in cui le persone vengono al servizio di mediazione e ci presentano un problema puntuale, quella è solo la punta dell'iceberg, ma dovremo capire quali sono i fattori che stanno dietro e sapere soprattutto che non solo saranno dovuti alla relazione che le persone hanno tra di loro, le persone che stanno venendo al servizio, ma anche dovuti alla cultura. La nostra cultura che è quella che è sempre più alienante e favorisce sempre di più l'individualismo, quindi non aiuta a trasformare in modo costruttivo i conflitti, ma ci rende sempre più soli. La prima esperienza dell'incontro di mediazione penale attraverso i casi di violenza che abbiamo immediatamente ricevuto mi sono sentito tanto impotente, però che ho ricevuto immediatamente attraverso la violenza degli due contingenti, o alcune volte sono più di due contingenti.
di sofferenza. Dietro la violenza c'è sempre la sofferenza. E è divenuto primordiale di creare e di dare un spazio per l'espressione di questa sofferenza. Durante las primeras veces que me enfrenté a los casos penales, casos de violencia, lo que veía así era que era importante solucionar el conflicto en ese momento, pero lo que notaba era ese grito de sufrimiento, porque detrás de la violencia siempre hay sufrimiento. Y creo que ahora es fundamental pensar en eso. E questo è una vecchia storia. Tanti anni fa, Adamo e Eva hanno avuto un problema. Hanno vissuto una separazione che si chiamava il paradiso. Di questo momento loro hanno riscoperto la sofferenza che veniva della separazione, della perdita. E questa sofferenza ha iniziato tutto un percorso della nostra umanità, dove ripetiamo situazioni di violenza perché ciascuna volta viviamo questa perdita di una cosa essenziale. Es una vieja historia que empezó con Adán y Eva, que fueron separados del paraíso. Y de ese momento nuestra humanidad experimentó lo que quería decir el sufrimiento. Y cada vez lo experimentamos otra vez, es ese sentido de pérdida. Y es un camino muy largo, pero siempre es la repetición de lo que ha pasado: separación, pérdida y sufrimiento. Questa situazione va immediatamente prodotto le meurtre, come si dice le meurtre? Caino, la storia dei due fratelli, l'omicidio. Questa sofferenza ha immediatamente prodotto l'esperienza dell'omicidio. Come questo grido, questa sofferenza insopportabile conduce l'uomo al peggiore. E come oggi continuiamo la stessa storia, che vuol dire che la mediazione prova a rispondere non a una situazione presente oggi, però a una situazione che corrisponde a tutta la storia dell'uomo, della nostra umanità. E abbiamo bisogno di cercare risposte che sono all'altezza della dimensione del bisogno. Esa situación de sufrimiento generó el asesinato, ¿no? Caín y Abel. Y eso pasa igualmente hoy, o sea que siempre hay un empeoramiento, ¿no? Y cuando se sufre, el hombre después se comporta de manera cada vez peor. Y es por eso que hoy la mediación intenta contestar no solo a una situación que tenemos aquí hoy, sino a una situación que es la historia de toda la historia del hombre. O sea, tenemos que encontrar unas respuestas que no sean solo puntuales a esa situación que tenemos hoy, sino que estén, a la altura de lo que tenemos que hacer. O sea, efectivas, ¿no? De todo lo que ha pasado en nuestra historia. Todos los estados-nación del planeta tienen el compromiso de diseñar políticas públicas de pacificación social.
Solo de esta manera, quienes laboramos en el campo de la mediación y en otros orientados a mejorar la convivencia y a armonizar las relaciones interpersonales, podemos tener los logros que esperamos. La sociedad como tal puede generar grandes aportaciones, pero el Estado debe guiar y debe guiar con sentido precisamente esa propuesta que significa cómo atenuar, cómo de alguna manera eliminar el sufrimiento que produce el conflicto. O sea, los conflictos de cualquier índole generan sufrimiento en comunidades o sufrimiento en las personas físicas. Y ese sufrimiento debe ser compensado a través precisamente de procesos como la mediación. La mediación con enfoque restaurativo. Cuando nosotros hablamos de restaurar las heridas emocionales que se producen en las relaciones familiares, en las relaciones escolares, en las relaciones entre vecinos, en las relaciones entre naciones, estamos hablando de cómo es que podemos cicatrizar esas heridas que se generan precisamente al interior de nosotros mismos. Es romántico hablar de cicatrización de heridas emocionales y sin embargo, cuando hablamos de restaurar relaciones, no hay la menor duda que ese es el propósito. Y cuando el Estado tiene claridad en cuanto a qué hacer para que la ciudadanía disponga de los medios, para que estos faciliten que se supere esa condición de daño que ha experimentado, entonces podemos nosotros hablar de sociedades que realmente se interesan por armonizar, por producir condiciones que permitan el desarrollo armónico y pleno de todas las facultades de cada ser humano. Credo che insomma la soluzione potrebbe essere, anzi dovrebbe essere, che ogni Stato debba realizzare delle politiche pubbliche volte a promuovere la pace sociale. Soltanto con questo appoggio da parte dello Stato noi mediatori potremmo fare tutto un lavoro per migliorare appunto quello che è la ricerca della convivenza pacifica e tutte le altre cose che vogliamo ottenere. Sì, la società può avere un ruolo importante, ma se non ce l'ha lo Stato sarà difficile che si riesca ad avere, perché lo Stato deve comunque fare da guida. Quindi per diminuire questa sofferenza deve esserci assolutamente una compensazione da qualche parte, quindi è per questo che noi parliamo, quando parliamo nel campo della mediazione restaurativa. Parliamo di guarire delle ferite, parliamo di guarire ferite sia quando parliamo di mediazione nella scuola, a livello nazionale, a livello di famiglia, eccetera, eccetera. Parliamo di cicatrizzazione, ed è una cicatrizzazione che soprattutto avviene dentro di noi stessi. È molto romantico come concetto, però deve essere appoggiato sicuramente da uno Stato che abbia le idee chiare e che dia alla cittadinanza i mezzi necessari per appunto ritrovare queste condizioni di pace, questi mezzi che gli possano permettere di arrivare a una cultura della pace e a sviluppare appunto una società in armonía. Así de manera sintética diría que la mediación es un cauce eficaz para mejorar la convivencia en comunidades pequeñas o en grandes comunidades. Luego entonces también cabe señalar que de nosotros, de cada uno de los aquí presentes, que somos mediadores, depende en buena medida que mejore la convivencia en los espacios donde nosotros tenemos influencia. Si bien es cierto que la práctica de la mediación nos permite tener una intervención positiva en quienes tienen el conflicto puntual, también ciertamente
través de la práctica de la mediación transformativa, de la mediación asociativa y de la mediación humanística, quienes son protagonistas del conflicto, logran reproducir la experiencia más allá de la mediación que experimentaron. Entonces estamos hablando de que se puede multiplicar, más allá de la mediación concreta, se puede multiplicar una manera de vivir que apunta precisamente a la convivencia en paz. Quindi in modo molto sintetico direi che la mediazione è un canale efficace che permette appunto di migliorare la convivenza in grandi o piccoli gruppi. Quindi noi in quanto mediatori cosa dobbiamo fare? Dobbiamo cercare di essere il più produttivi possibili negli spazi nei quali abbiamo una certa influenza. Quindi sì, è positivo intervenire nel momento puntuale, ma quello che la mediazione trasformativa, associativa e umanistica cercano di passare è appunto che si deve andare oltre all'evento preciso. Noi siamo contenti se si risolve in quel momento preciso, ma siamo ancora più contenti se le persone che sono venute al servizio di mediazione riescono ad applicare quello che hanno ricevuto anche in altri momenti. Quindi cerchiamo di moltiplicare l'effetto in modo che poi si riesca a costruire un modo pacifico di vivere. Abbiamo bisogno di riconoscere che l'esperienza dell'uomo è un'esperienza tragica. La nostra sola certezza è la morte. Non possiamo evitare il confronto con situazioni che possono distruggere noi, almeno il nostro cuore. Dall'inizio, quando ho cominciato con il nostro centro in Francia a praticare la mediazione, ho sentito il bisogno di creare un spazio nuovo. E questo spazio nuovo le conosceva del tempo quando io facevo la mia studia classica riguardo la cultura, l'esperienza dei greci. Loro avevano creato 2500 anni fa un modo, la tragedia, di presentare su una scena la nostra esperienza. E l'esperienza che toccava il più profondo dell'uomo, quando viene il confronto totale, omicidiale tra persone. E questo spazio della tragedia greca era possibile di scoprire tutto un percorso di incontro, di vissuto e di trasformazione. Era un apprendimento a incontrare la realtà della nostra storia. E di questo era possibile di scoprire la trasformazione, la guarigione. La tragedia greca era una pedagogia, un strumento pedagogico. I cittadini erano obbligati a venire, a ascoltare, a partecipare. Immediatamente per me ho visto la mediazione attraverso questi occhi, questa tragedia, questo spazio dove tutto può essere detto, gridato. Quando
lo estudiaba, vi toda la experiencia del hombre a través de la tragedia griega. Y bueno, creo que es muy importante porque, bueno, se creaba un espacio nuevo en la cultura griega en el que, bueno, se representaba en realidad toda la historia del hombre, porque, bueno, se iba más en profundo y se hablaba de asesinatos y, bueno, de las cosas más, bueno, de los sufrimientos más básicos del hombre. Y, bueno, de ahí se podía transitar hacia una nueva cultura. Y yo pienso que, bueno, en ese caso era una situación de aprendizaje muy importante, porque se aprendía muy bien cómo era la historia real del hombre. Y, bueno, se podía llegar a la transformación y a la sanación de ahí. Creo que era un momento muy pedagógico. Y para mí, estar ahí, yo vi por la primera vez la mediación a través de esa mirada. Y en un lugar, el lugar de la tragedia, en el que todo se podía decir gritando. Questo spazio era l'origine della mediazione umanistica, spazio che ha provato ad incontrare l'uomo nella sua totalità. Il concetto dell'uomo del greco era ternario, tre parti: il corpo, l'anima e lo spirito. Era una necessità di dare la parola alle tre parti. Queste tre parti che oggi sono tanto milioni. Il corpo li conosciamo